Ma se adesso niente di tutto ciò che ho sempre sognato si avverasse? Si avvererà. E se anche fosse, che cosa farò poi? Beh, è la parte più bella direi. Ti cercherai un nuovo sogno. Capisci che... Cominciamo. Quante idee chi mise nel cassetto Fantasie e fragilità Ora so di non aver visto mai la verità Grazie a lei io non ho più di me Grazie a lei apro gli occhi anch'io Dentro me capisco che E questo è il posto mio Ora vedo la realtà E con te che voglio stare Ora vedo la realtà La tristezza non c'è più All'un tratto sono qua E non devo più cercare La tristezza non c'è più